Buongiorno signori, sono l'uomo di casa. Oggi cuciniamo il roast beef affumicato alla griglia. Veramente uno spettacolo. Che cos'è il roast beef? Il roast beef è un taglio di carne preso dalla schiena, dalla lombata. Ovviamente voi potete prendere quel pezzo o anche un altro pezzo e seguire la stessa ricetta. Per esempio, se anche prendete lo scamone che sta leggermente più indietro, va bene uguale. Se prendete un pezzo di pesce di vitello, va bene uguale. Anche perché noi oggi ci concentreremo sulla cottura della carne e non tanto sulla ricetta, cioè su tutte le spezie che vengono messe attorno a questo pezzo di carne. Ce ne sono veramente tantissime di ricette, tutte diverse. Noi ci concentreremo su come cuocere la carne in maniera perfetta. E questa veramente che è venuta fuori è la cottura perfetta. Ovviamente lì va anche un po' a gusti. Io ve l'ho fatta cotta alla perfezione, ma se voi siete come me, a cui piace la carne cruda, magari volete lasciarla un po' indietro, e allora basta che la tenete meno di quello che io vi dirò nel video. Un'altra cosa che vi volevo dire prima di chiudere, senza tediarvi, è che è una ricetta fatta sempre al barbecue, ma con un barbecue non chiuso come il mio, ma aperto, magari che lo troviamo più facilmente nelle nostre case qui in Italia, l'ha fatto il mio amico cuore di cioccolato.it. Quindi io adesso vi metterò il video nelle schede e ve lo metterò anche alla fine del video, così se volete guardarvi una ricetta con magari un forno a legna che è più comune nelle case qui in Italia, potete guardarvelo e anche quello è venuto veramente uno spettacolo. Tra l'altro in quel video ci sono anch'io, se lo seguite fino alla fine, mi vedete, l'ho proprio assaggiato, era uno spettacolo. Detto questo, non voglio tediarvi oltre, già ho perso tanto tempo, quindi vi invito subito a mettere un bel pollice in su, a iscrivervi al canale, a condividere questo video con i vostri amici e si griglia! Bene signori, come avete letto nel titolo, oggi andremo a fare la cottura in diretta per questo pezzo di carne. Come riusciamo a ottenere la cottura in diretta? Come state vedendo, io metto la carbonella tutta da un lato del nostro barbecue e starà lì buona buona. Dall'altro lato invece vado a mettere un contenitore, io utilizzo uno di quelli d'alluminio usa e getta. All'interno del contenitore metto 1 litro d'acqua, quindi un bel po' di acqua. La carne andrà posizionata, come vedrete, sopra l'acqua, quindi non deve essere a diretto contatto con la carbonella. Fatto questo, che cosa succederà? Tutti i grassi della carne coleranno nell'acqua, così evitano anche di sporcarci il barbecue. In più, quest'acqua manterrà un alto tasso di umidità all'interno del nostro barbecue, che permetterà alla carne di cuocersi in maniera spettacolare. Ultima cosa da aggiungere prima di chiudere il coperchio, ovviamente, sono le nostre chips di affumicatura. Buttiamole dentro, chiudiamo il coperchio e ci vediamo tra 45 minuti. Dopo 45 minuti la temperatura si è alzata ancora di 25 gradi, quindi è arrivata a 175 gradi ed è la temperatura perfetta che noi dobbiamo ottenere, perché dobbiamo stare tra i 150 e i 200 gradi. Ovviamente non apriamo niente, non dobbiamo girare nulla perché la cottura è in diretta, quindi visto che il mio pezzo di carne era da 1,2 kg più o meno, dobbiamo aspettare altri 45 minuti, sempre tenendo sotto controllo la temperatura. Ok, è passata 1 ora e mezza. Ora la carne dovrebbe essere cotta, il roast beef dovrebbe essere pronto, speriamo. Ora apriamo il coperchio, io vado col termometro a misurare la temperatura e vediamo che cosa succede. Dopo 1 ora e mezza la temperatura della carne è 44 gradi e mezzo. La temperatura minima interna del roast beef è 45 gradi. In questo modo è bello rosa e fosse per me, io a questo punto lo toglierei.
ma so che alcuni di voi preferiscono la carne ben cotta, non gli piace quando si vede quell'acquettina rosa. Allora lo teniamo ancora una mezz'ora. Il massimo, tra virgolette, per quanto riguarda la cottura del roast beef sarebbe 53-54 gradi. Io cercherò di ottenerli, anche se so che perché la carne sia ben cotta, e lo so per esperienza, perché l'ho già fatto, bisogna stare intorno ai 60 gradi. Quindi io lo lascio ancora mezz'ora, poi vado a rimisurare la temperatura, vediamo a che temperatura è, così poi voi potete regolarvi in base a come preferite il roast beef. Bene signori, sono passate 2 ore, adesso andiamo a rilevare la temperatura del nostro roast beef e poi gli facciamo fare un giro sulla griglia e passiamo da cottura indiretta a cottura diretta, sperando che ci sia ancora abbastanza brace da riuscire ad asciugare la parte esterna della nostra carne. Bene signori, come avete visto, dopo 2 ore la carne è arrivata oltre i 60 gradi, siamo arrivati al limite, dobbiamo toglierlo, e già secondo alcuni, anche secondo me, stracotta. In realtà, come potete vedere dalla miniatura e dalla foto che vi metto adesso, è veramente uno spettacolo, è cotta a puntino, è ben cotta. Abbiamo capito che per fare il roast beef ci occorrono 1 ora e mezza, 2 ore. Se lo vogliamo bello rosato, ci fermiamo a 1 ora e mezza per un pezzo da 1,2 kg, 1,3 kg. Se invece lo vogliamo ben cotto, possiamo arrivare fino... Io non arriverei a 2 ore, facciamo 1 ora e 50 e avete la cottura, quella più corposa. Secondo la teoria, il roast beef dovrebbe arrivare massimo a 53-54 gradi, questo è arrivato a 60, ma vi posso assicurare che è uno spettacolo. Quindi, io spero che questo video vi sia piaciuto, ho voluto continuare la cottura proprio per dimostrarvi fino alla fine come fare questo roast beef, quindi per questo mi merito un pollice in su. Iscrivetevi anche al canale, condividete questo video con i vostri amici, se avete richieste o consigli non esitate a scriverli qui sotto nei commenti, mi fa solo piacere. Andate a guardarvi anche il video del roast beef fatto dal mio amico cuoredicioccolato.it. Detto questo, io vi saluto e ci vediamo al prossimo video.